Ciao ragazzi, io sono Riccardo, bentornati nel mio canale YouTube e nel mio piccolo laboratorio. Oggi non farò né un tutorial né una recensione, ma vi farò vedere 7 utensili che rientrano fra quelli fondamentali all'interno di un laboratorio di un hobbista, soprattutto a chi lavora con legno, ma non solo. Quindi vi farò vedere questi utensili che mi sono stati inviati dal sito 5 Stars Tools. Sono degli strumenti manuali che ci permettono di ottenere dei lavori eseguiti con una precisione elevatissima. Quindi iniziamo e guardiamoli da vicino. Di jig e sistemi per poter lavorare il legno con precisione ne esistono davvero tantissimi. Questi sono solo 7, cercherò di essere sintetico e rapido, descriverveli molto velocemente, che perdendo 3 minuti per ognuno il video durerebbe più di 20 minuti, fra introduzione e descrizione degli stessi. Quindi partiamo da un jig particolare, questo di qua, che è multifunzione, perché ci permette di trovare ad esempio il centro di un cerchio. Utilizziamo il tappo di questa colla spray, posizionato in questo modo e tracciando delle linee in uno e nell'altro verso potremo trovare il centro sia di un cerchio piccolo che di un cerchio più grande, ma è possibile utilizzarlo anche come truschino, sia in questo modo oppure si può utilizzare per tracciare una linea in un angolo di 45 gradi. Come vedete nella zona centrale ci sono queste 4 viti che ci permettono, svitandole, di poter muovere la riga al suo interno e quindi farla scorrere. Dovete utilizzare però un criterio ben preciso per poter sistemare questa riga nel modo corretto. Come vedete queste viti sulla sinistra non erano molto strette, perché questa riga ha la possibilità di muoversi. Per poterla stringere dovete prima stringere 2 viti da un lato e poi le altre 2, altrimenti stringendo prima questa e poi questa la riga si metterebbe storta e non riusciremmo ad avere delle misurazioni corrette. Come vedete è molto fluida, scorre con molta facilità, quindi inserendola in questo modo per poterla utilizzare come un truschino, avvitiamo per esempio prima quelle di destra, in questo modo la riga andrebbe imbattuta da questa parte, avendo la stessa distanza perfetta dal lato opposto, dopodiché possiamo stringere leggermente queste. Non è assolutamente necessario fare forza, anzi dovete semplicemente poggiarle. Quando sentite che fa resistenza vi fermate, in questo modo rimane ben salda e non si muove più. Possiamo utilizzarla come truschino per prendere delle misure da una distanza, per tracciare delle linee dalla parte opposta, oppure possiamo utilizzarla come profondimetro, svitandolo quel tanto che ci serve per poter fare scorrere la riga e quindi misurare ad esempio la profondità in questo caso di questo legno, oppure profondità di eventuali fresature, asolature, eccetera. E questo era solo il primo dei jig che ci permettono di eseguire dei lavori con precisione, ma ricordatevi sempre quando avvitate le viti di non avvitarle mai in modo alternato, ma sempre prima 2 da un lato e poi 2 dall'altro lato. Questa invece è la squadra da falegname multifunzione, ci permette di prendere diversi tipi di misurazione e anche in questo caso di poter trovare il centro di un cerchio, eccetera. Allora tutto è smontabile, quindi è possibile rimuovere i vari accessori che lo compongono semplicemente svitando questa parte sulla sommità. Questa è la classica squadra alla quale siamo abituati, la squadra da falegname che mi avete visto utilizzare più volte durante la realizzazione di diversi progetti. Allora va utilizzata semplicemente come battuta a 90 gradi per poter trovare un angolo retto, anche in questo caso per poterla utilizzare come truschino, per poter calcolare le profondità e per poter regolare eventuali utensili con un angolo corretto per un taglio a 90 gradi oppure a 45 gradi, ma anche per verificare che i tagli siano stati eseguiti correttamente. Quindi possiamo utilizzarla in questo modo per verificare un angolo, oppure in questo modo per poter segnare sul legno una linea da poter eseguire per un taglio o qualunque altro tipo di lavoro. Oppure possiamo ruotarla in questo modo e in questo caso possiamo utilizzare quest'altro lato per poter segnare 45 gradi da questa parte oppure da questa parte, e ovviamente è possibile spostarla per avere delle linee parallele fra di loro. Sulla parte opposta c'è questo accessorio che serve semplicemente per poter segnare per esempio sul metallo, ma anche sul legno eccetera, delle linee che non siano fatte con la matita ma che possono rimanere in modo permanente e che possono permetterci di vederla anche su superfici sulle quali non è possibile colorare, per esempio del metallo che sia unto di olio eccetera. Su quasi ognuno degli accessori c'è anche una bolla da poter utilizzare come livella. Sinceramente non l'ho verificata, ma su questo tipo di livelle io sinceramente non farei moltissimo affidamento. Comunque è disponibile eventualmente anche la livella pure su quest'altro accessorio, che va montato facendo scorrere questa parte metallica all'interno di questa fessura. Come vedete c'è questa sporgenza a mezzaluna che va a insinuarsi su questa guida. Si fa scorrere in questo modo e questo ci serve per poter ricopiare degli angoli come abbiamo fatto poco fa, permettendoci però di impostare un'angolazione a nostro pregimento, sia un'angolazione che ci interessa tracciare sulla superficie basandoci sul goniometro che abbiamo su questo adesivo, oppure di copiare un'angolazione già esistente e riportarla sulle altre superfici. Ad esempio ipotizziamo di aver preso questo tipo di misurazione
da una superficie nella quale c'è un angolo già esistente. Potremmo riportarla tranquillamente sulla superficie semplicemente poggiandola in questo modo, e anche in questo caso poi spostandoci per avere dei parallelismi, ma regolandola a 90 gradi possiamo utilizzarla esattamente come quella che abbiamo visto poco fa, quindi ci permette di utilizzarla come truschino, come profondimetro, eccetera. E adesso guardiamo se i 90 gradi vengono rispettati utilizzando proprio uno strumento che mi è stato dato in dotazione, che già ho verificato che rispetta perfettamente i 90 gradi. Quindi l'avvito, stringo leggermente in modo da non avere dei giochi, quindi avremo un angolo retto che verificheremo con questa squadra, come vedete, facendo scorrere sulla superficie e avvicinandolo, mandandolo in battuta, avremo esattamente le due parti che si toccano, e qua indica 90 gradi sul goniometro, quindi utile per tutti i tipi di lavoro che vi ho detto poco fa. Con quest'altro accessorio possiamo fare lo stesso tipo di lavoro che abbiamo visto poco fa, quindi da un angolo di 90 gradi possiamo ricavare esattamente un taglio a 45 gradi tracciando una linea in questa posizione. E anche con questo è possibile trovare il centro di un cerchio esattamente come l'altro, posizionandolo in questo modo, tracciando più linee, e poi sull'incrocio delle stesse avremo esattamente il centro del cerchio. Finora abbiamo visto degli strumenti che ci permettono di misurare il legno e di tracciare delle linee, quindi degli strumenti che ci aiutano ad essere precisi durante lo svolgimento dei nostri lavori. Adesso guardiamo degli strumenti che, oltre a consentirci di misurare e tracciare delle linee, ci permettono anche di mantenere i pezzi e lavorare su di essi. Ad esempio questa squadra che mi avete visto utilizzare poco fa ci può servire sia per poter prendere delle misurazioni per quanto riguarda l'altezza, di poter mettere in squadra eventuali lame di utensili taglienti eccetera, ma soprattutto di poter mantenere in squadra dei pezzi fra di loro. Questi sono degli utensili che ci permettono di essere precisi e che una volta fissati mantengono i pezzi nella loro posizione, e diciamo che non ci consentono poi di fare tanti movimenti e tanti spostamenti sugli stessi. Infatti vanno fissati in questo modo. Vanno utilizzati in questo modo. Possiamo utilizzare i fori all'estremità oppure i fori verso il vertice, oppure sia questi che questi, e possiamo unire i nostri pezzi fra di loro. In questo caso ci permette di sollevarli, spostarli, avendo una buona tenuta. Poi dipende pure dal tipo di fermetto che utilizzerete, la staffa che vi consente di tenere i pezzi aderenti, e in questo caso possiamo avere un angolo di 90 gradi fra i pezzi che dobbiamo unire, quindi possiamo forare, unire i pezzi fra di loro, utilizzare una chiudatrice eccetera. Anche in questo caso possono essere utilizzati per poter verificare che gli angoli dei tagli siano corretti, oppure volendo utilizzando la parte interna, dato che non hanno una sporgenza che ci consenta di fare battuta contro la superficie. In questo modo potremmo utilizzarli anche per tracciare delle linee in questo modo e ottenere degli angoli di 90 gradi, ma io li trovo praticamente fondamentali per poter tarare le lame degli utensili da taglio tipo seghe a nastro, seghe circolari eccetera. Degli utensili molto simili, di cui già vi ho parlato in un'altra recensione, invece sono questi di qua, che vi permettono di ottenere praticamente quasi lo stesso risultato, solo che questi sono molto più versatili per quanto riguarda la possibilità di riposizionare i pezzi durante il lavoro, e io li utilizzo tantissimo quando costruisco qualcosa. Devo farmi un'idea di ciò che sto costruendo, mettendo questi fermetti che hanno la possibilità di essere allargati e con una molla ritornano in posizione. Posso mettere i pezzi agli angoli di 90 gradi, quindi li posiziono, rimangono fermi nella loro posizione, mi permettono di farmi un'idea, eventualmente spostarli eccetera. Con questo tipo di fermetto si ha la possibilità di allargare, stringere a piacimento, quindi fare tutte le regolazioni, e possono essere utilizzati sia per degli angoli a 90 gradi in questo modo, che per poter posizionare per esempio delle mensole in dei mobili lavorando così. Solo che questi non ci permettono di avere una precisione di 90 gradi esatto, quindi questo ci permette di mantenerli fermi e poi utilizzare una squadra come quella che abbiamo appena visto poco fa per poter fissare a 90 gradi il tutto. Sono degli utensili che praticamente interagiscono fra di loro, ci permettono di ottenere dei buoni risultati semplicemente avendo un'altra mano che ci aiuta a mantenere i pezzi fermi e impedendoci che gli stessi cadano. Abbiamo la possibilità di utilizzarli su misure differenti, perché questa parte scorre, anche se non è molto fluida, però si adatta comunque alla differenza di spessore di eventuali materiali.
Quindi su un pannello grosso possiamo utilizzare ad esempio una mensola con uno spessore più sottile. E adesso vi faccio vedere un tipo particolare di pinza a scatto che ci serve a bloccare i pezzi fra di loro, e in questo caso ci dà la possibilità anche di eseguire delle avvitature dove sono stati realizzati dei fori con una dima per fori a tasca, quindi i classici fori in diagonale che ci consentono di unire fra di loro dei pannelli, anche se questi sono molto sottili per poter fare questo tipo di lavoro, però rendono benissimo l'idea. Questa pinza ci dà la possibilità di avere un'ampia apertura, come vedete, quindi lavorare anche su pannelli molto grandi, e ci permette di stringerli fra di loro semplicemente posizionandola in questo modo. Anche se non sono posizionati perfettamente a 90 gradi, grazie alla sua base, che ora vi farò vedere in modo dettagliato, ci permette di fissare i pezzi e ottenere un'angolazione che rimanga perfetta e salda, ferma. Con questa parte svasata sulla zona frontale ci permette di inserire la punta del nostro avvitatore e poter avvitare le viti che sono state realizzate per i fori a tasca. È possibile svitare questa parte, quindi sollevandolo e cambiando la posizione dello stesso ci permette di lavorare da uno oppure dall'altro lato. Quindi possiamo realizzare ad esempio un foro da questa parte, sapendo che andremo esattamente a prendere il pannello dalla parte opposta, oppure avvitare delle viti per i fori a tasca da questa parte, oppure utilizzare una sparachiodi, eccetera. E ora parliamo di questo tool jack, questo utensile che ci serve a lavorare in modo opposto a come si utilizzerebbe un morsetto per stringere. Infatti questo qua, lavorando in questo modo, si allarga, scusate il rumore ma andrebbe messo un pochettino di olio, come vedete si allarga e ha una forza molto elevata che ci permette di utilizzarlo in diversi modi. Questo può essere usato per esempio per sollevare dei pesi, ci viene incontro quando dobbiamo sollevare un peso da una parte, oppure quando dobbiamo sollevare qualcosa nella quale non riusciamo a infilare le mani perché il spazio a disposizione è troppo poco, quindi possiamo inclinarlo leggermente e tramite questa semplice pressione su questa leva posteriore riusciamo a sollevare anche dei pesi molto elevati. Ovviamente vi lascerò poi tutti i link di tutte le caratteristiche, tutti i vari prezzi eccetera per i vari prodotti, in modo da poter approfondire in modo molto più dettagliato ciò che li riguarda. E questo può essere utilizzato quindi anche per scollare eventuali pezzi fra di loro, quindi una volta chiuso, e si richiude abbassando questa leva e portando verso giù, si inserisce, si fa questo lavoro e eventualmente si scollano le due parti fra di loro, ma può essere utile per esempio per sollevare delle porte, e con questo riusciamo ad avere una sorta di piccolo crick anche all'interno del nostro laboratorio. Adesso per una questione di praticità farò un esempio relativamente banale, però per farvi rendere conto possiamo utilizzarlo per poter sollevare con precisione delle parti che debbano combaciare con altre. Quindi se noi volessimo far arrivare questo pannello alla stessa altezza di questo, facendo in questo modo potremmo sollevarlo e poi con molta precisione potremmo gestire la sua altezza in modo che i pannelli combacino a perfezione. Allora aspettate che lo abbasso di nuovo un pochettino, quindi sollevando in questo modo riusciremmo a regolare la sua altezza e quindi riusciremmo ad allineare i due pannelli in modo perfetto, avendo la stessa altezza e quindi potendo lavorare con precisione. E può essere utilizzato in svariate situazioni. Gli esempi da fare potrebbero essere tantissimi, però essendo in uno spazio così ristretto ho difficoltà a farvi vedere un po' tutte le sue funzioni, ma trattandosi praticamente di un piccolo crick, insomma, può essere utilizzato per tutte quelle occasioni dove è necessaria una mano, una forza meccanica per poter sollevare dei pesi. E poi alla fine questo rifilatore per poter rimuovere l'eccesso delle bordature che vanno fatte sui bordi dei legni. Sulla sommità ci sono queste freccette perché il pezzo è separabile, si può utilizzare anche separatamente. Sulla parte alta ha due lame, da uno e dall'altro lato, più un altro tipo di lama che lo precede, e va utilizzato o per poter rifilare i bordi, in questo caso non c'è una bordatura però il senso è quello, quindi si poggia in questo modo, si stringe in modo da fare presa da entrambi i lati, si va avanti e in questo modo è molto difficile sul legno, si riesce ad ottenere, come vedete, una rifilatura del bordo. Non si nota tantissimo su questo legno, ma cercherò di farvelo vedere il meglio possibile. Come vedete qua l'angolo è vivo e qua invece c'è questa bordatura, quindi riesce a dare un'angolazione, sì, si vede qua esattamente a 90 gradi, invece qua è smussato, quindi ci permette in teoria anche sul legno, ma si rovinano le lame, di ottenere una piallatura. Come vedete si formano dei riccioli perfetti
e quindi di rimuovere questo angolo vivo che si forma quando si fa la bordatura su una superficie con il rivestimento dell'angolo, e può essere utilizzato sia in questo modo, quindi stringendo il pezzo e avanzando, oppure se è necessario, si tratta solamente di una parte, si può utilizzare come si utilizzerebbe una normale pialla, semplicemente in questo modo, facendola scorrere lungo la superficie, quindi spingendo in questo modo. Solo che già l'angolo qua è stato tolto, quindi non ha effetto, però il movimento potrebbe essere questo di qua, dove c'è una bordatura col materiale in eccesso. E ovviamente con questo vengono date in dotazione anche le lame di ricambio per poterle sostituire quando si usureranno. E allora ragazzi, lo so, sono andato di fretta. Col venditore eravamo rimasti d'accordo che avrei fatto solamente un semplicissimo unboxing, ma fare un unboxing di questi utensili non avrebbe avuto senso, quindi ho voluto accennarvi molto rapidamente a cosa servono. Fatemi sapere nei commenti se vorreste fatto una recensione per ognuno di questi e vedere realmente tutte le varie opportunità che ci offrono, quali sono i campi di impiego, facendo degli esempi molto più approfonditi. Vi ricordo che vi lascerò tutti i link per poter vedere tutte le varie caratteristiche nel dettaglio che non sono riuscito ad approfondire in questo breve video. Fatemi sapere cosa ne pensate di questi utensili, ovviamente iscrivetevi anche al canale, lasciate un like al video se vi è piaciuto e l'avete ritenuto utile, cliccate anche sulla campanella per poter ricevere tutti gli aggiornamenti ogni volta che caricherò un nuovo video. Aspetto i vostri commenti giù, andate a guardare nel link i vari prodotti e ci vediamo ai miei prossimi caricamenti. Ciao da Riccardo e a presto!